po' piccantina, però conto stesso, stropighi oggi c'è, così non mi sente. E insomma, sempre in ambito scolastico, la maestra che fa Pierino. Pierino, là sul filo della luce, che sono 7 colombi. E il cacciatore tira la scioppettata in coppa 3. Quanti che resta, Pierino? Pierino che pensa e fa... Dice 7, in coppa 3... Neanche uno non gli resta, signora maestra. No, Pierino. 7 meno 3, gli resta 4. E Pierino che fa? Sì, signora maestra. E seria anche un ragionamento giusto, però tira una soppettata che altri si spauriva via tutti, gli resta neanche uno. E la maestra fa: Pierino, la risposta tua non era giusta, però mi piace come che te la pensi. Va bene, e fa Pierino: maestra, facciami una domanda. E c'è una panchina che sei 3 femmine che mangiano gelato. Uno lo ciuccia, uno lo lecca e uno lo mangia per verso il balcone. Secondo me, maestra, quella sia quella sposata. Madonna, quella sia quella sposata. Quella che lo ciuccia? No, signora maestra, è quella che ha fede del Deo. Però mi piace il suo modo di pensare. Allora, visto che sei a canzone attinente, vorrei ricordare che, anzi, faccio 2 versioni di questa presentazione qua. Una per chi che parla solo dialetto e uno che parla solo italiano. Allora, la prossima settimana saremo a suonare in un paese qua vicino, sopra Campodarsego, sopra Rustega, che si chiama Brusaporco, a Festa della Puenta, che tra l'altro è un marchio registrato, che tengo a sottolineare. Adesso passo a versione italiano. La prossima settimana saremo a suonare in un paese qui vicino, sopra Campodarsico e Rustica. Campodarsico resta Campodarsico. Si chiama Castelminio ed è la Festa della Polenta, che comunque resta un marchio registrato anche in italiano. Infatti sei io che registra il marchio. Vai in inglese, vai in inglese. In inglese. Ladies and gentlemen, next week we are going to play in a small town near... Come si dice Campodarsico? Dry field. Dry field and Rude, Rustica, dai, Rude, and in a small town called Burn Pork, or and the name of the party is Party of the Nancy Festival, è meglio, a Little Slow Festival. No, un po' lenta. A little bit slow polenta, yeah, thank you. I like your style, yeah, I like your style. Yeah, we are Los Matadores. Next song is called The Brother, Los Matadores. Questo perché sei in sala, che sei qualche australiano, qualche inglese. No, sala di strana. O qualcuno che ha fatto un ictus anche, insomma.
E per sé, adesso sei lui. Luchi. No, aspetta, lui la porta mai. Ma lui è Livio Giacomazzi, quello della sorbente. Dai, che sa dei problemi sui, poveretto. No, io ti dico, ma quello che ha portato me grasp, era quello da Drio. Ma tuo papà, cioè, quello della sorbente, era Luca che ha scritto la canzone L'incontinente nero? Esatto. Ma mi pareva ve lo sentivo, insomma. Boh, dimmi, ti sto svegliando? Dimmi, hai tu qualcosa da dire a tutti o solo a Dario? Niente, lui continua imperterrito. Comunque, maestra. Che sto a lampione? Maestra? Che bello. Dimmi, Posso dirti? dimmi. Sto anche sto tutto, che affetto. Anche a Lilia in No, ma fondo. anche qui, non te caffè. Dai che andiamo via, dai che Ero andiamo molto via. romantico. Basta la notte che studi il pomo d'acciaio al vezzo là che se non me. Che era una batteria. Anche Mauro. Se no che demo batteria, maestra, Dimmi. mi ne vuoi capire una roba. Cosa? Perché tutti i miei compagni di classe ti chiami con diminutivo, te che fai tutto il carino, te chiami Luchino, Piccolino, Maurino, Bosino, Andrino. Dimitrino, e mi invece te me chiami sempre come se fosse più grande. Te lo spiego dopo Pompeo. Mamma, le battute parecchiaie così è veramente forte. Beh ragazzi. Ah, vai, Tratto da una storia vera. Cosa faccio quest'estate? Porto un cervo, Sharm el Sheikh. Voglio sole, cuore, amore e conoscere il Briatore. Divertimento a 1000, ne vedremo delle belle. Crema bianca sulle spalle, protettiva antibolle. Ma mi trovo interdetto da mio padre disperato. I suoi progetti sono diversi, non la pensa come me. Preferisce stare a casa sotto il sole a mezzogiorno, abbronzarsi più che mai, cavalcando le maree. Alta marea, bassa marea, sono entusiasta solo all'idea. Alta marea, bassa marea, sono entusiasta io vado ai mari di Spagna, senza spiagge però, sotto il sole cocente, 1000 giochi farò. Io vado ai mari di Spagna, senza spiagge però, sotto il sole cocente vivremo d'amore, giocando a pallone tra baci e sudore, io e tu. Io mi voglio rilassare con Teresa sulla sdraio, fare il bagno tutti nudi, cantando Gianni Brudi, escursioni alla pineta, stare al fresco a far l'amore, sulle spalle uno zaino tutto in pelle di daino. Daino papaya, non posso stare a casa, ho già il volo prenotato, i raga sono già tutti là, sento già il sale marino sulla pelle abbronzata, al mattino un bel mojito e una fetta biscottata. Che ha molto con quel mojito, che ha molto con quel mojito, te godito che ha molto con quel mojito, che ha molto con quel mojito, te godito che ha molto con quel mojito, che ha molto con quel mojito, te godito che ha molto con quel mojito, che ha molto con quel mojito. Io vado ai mari di Spagna, senza spiagge però, sotto il sole cocente, 1000 giochi farò. Io vado ai mari di Spagna, senza spiagge però, sotto il sole
Se vivremo d'amore giocando a pallone tra baci e sudore, io e tu. Scuola media Los Masadores, in ultima fila lo studente lavoratore Mauro Berti, al basso lo studente ripetente Dimitri Trinca, alla chitarra la nostra bidella Andreina Piccolo, lo studente modello e porcello Luca Giacomazzi, la bravissima, grandissima maestra Matteina Guidolin, lo studente più simpatico della quinta A, Dario Antoninovic, e lei, la studentessa più desiderata della scuola, la reginetta del ballo. Generazione di studenti l'hanno sognata. Se volete maggiori informazioni su di lei, andate a visitare il suo sito internet www.vederchetiadonca.it. Lei, la panettiera di Dio, la sorella di Andrea Bosa, Andreina Bosa! Hanno suonato per voi alla Fiera dei Bussi, 827esima edizione, Los Asadores.